Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo Tanto preziosi per Dio. Spero dopo la condividerete a tutti e farete iscrivere tutti i vostri amici al mio canale YouTube Savinotesse attivando la campanellina delle notifiche. Considerazioni sulla poesia. Siamo i figli prediletti del nostro Signore e siamo i veri diletti del suo immenso amore grandioso. Siamo a lui molto cari, siamo preziosi e ci offrirà sempre vitalità e gioia. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Tanto preziosi per Dio. Siamo i figli prediletti di Cristo nostro Signore, siamo i veri diletti del suo immenso amore. Siamo a lui molto cari e molto ci offrirà, siamo i suoi figli gloriosi e molto ci donerà. Siamo preziosi per lui e ci offrirà la vita da vivere nei suoi ambiti colma di gloria inaudita. Siamo i suoi gioielli e con tanta attenzione ci tratterà come figli amabili e degni di ogni predilezione. Grazie, spero la condividerete a tutti. Arrivederci.